10 5 4 3 2 1 Vai 80 Accenno sinistro per destra 4 Attenzione attenzione Sinistra 2 tieni 2 tieni Per destra 4 Dosso in sinistra 400 Attenzione attenzione Dosso un accenno sinistro E per sinistra 4 meno lunga Attenzione attenzione Destra 4 vai Compressione Compressione In destra 4 Dosso E destra 3 apre 3 apre 50 50 Destra 4 Per destra 2 gira 2 gira Alla recinzione Sinistra 4 lunga lunga e chiude 4 lunga lunga e chiude 80 Destra 3 più lunga lunga e sconnessa 3 più lunga lunga e sconnessa Per sinistra 5 lunga lunga e chiude 4 Per subito destra 2 Subito destra 2 80 Sinistra 3 più in destra 3 In destra 3 100 100 Accenno destra e attenzione Subito sinistra 4 Sinistra 4 80 E destra 6 50 Destra 6 50 E destra 3 chiude 2 3 chiude 2 Per subito attenzione attenzione Sinistra 2 Per sinistra 2 taglia e sporca 2 taglia e sporca Per accenno destra e in destra 2 In sinistra 2 E in destra 3 E in fondo la giu per destra 3 Meno apre 3 meno apre 50 Sinistra 2 Per destra 2 Gira 2 gira 30 Sinistra 5 30 E destra 3 meno lunga Per attenzione subito Sinistra 2 lunga lunga Apre 3 2 lunga lunga Apre 3 Apre 3 Destra 4 Per sinistra 4 50 E attenzione sinistra 3 sporca 3 sporca E destra 4 apre 4 apre 100 sinistri E destra 4 80 Destra 4 80 E alla casa sinistra 4 50 Sinistra 4 50 Destra 3 Destra 3 100 E attenzione attenzione Sinistra 2 Attenzione attenzione Sinistra 2 100 In destra lunga E attenzione attenzione Al ponte Destra 3 lunga lunga Apre 3 lunga lunga E apre Per destra 3 meno In sinistra 3 In sinistra 3 50 Per sinistra 3 Sinistra 3 30 In sinistra 4 In accenno destro E subito tornante sinistro Subito tornante sinistro 50 Destra 4 Per ritarda subito Taglia tornante destro Tornante destro In sinistra 4 vai 4 vai 4 vai 80 E destra 3 meno 3 meno 30 Per sinistra 3 lunga e apre 3 lunga e apre 100 E attenzione Shikan con ingresso a sinistra Shikan con ingresso a sinistra 200 a vista 200 a vista E attenzione attenzione Rotoballa è entrata a destra Attenzione attenzione Rotoballa è entrata a destra Destra 5 Lunga lunga 5 lunga lunga Per destra 3 Per destra 3 E a cartello sinistra 2 A cartello sinistra 2 Per accenno destro E per accenno sinistro Per destra 3 Subito sinistra 2 Lunga lunga e chiude Lunga lunga e chiude Per destra 2 Per destra 2 E accenno sinistro Per destra 3 E per sinistra 2 In tornante destro In tornante destro In tornante destro Sinistra 4 Per destra 3 E in sinistra 3 lunga In sinistra 3 lunga Per destra 3 lunga E attenzione attenzione Sinistra 3 meno Per destra 2 3 meno Per destra 2 2 80 Accenno destro Per sinistra 3 Meno lunga e apre 3 meno Lunga e apre 80 80 Destra 4 Meno meno Chiude 3 Chiude 3 Subito sinistra 2 meno Subito sinistra 2 meno Destra 4 Chiude 3 ancora In accenno sinistro In accenno sinistro E in destra 3 In destra 3 In sinistra 3 80 E attenzione attenzione Sinistra 4 Taglia Per destra 3 lunga lunga Chiude 2 Gira eh Destra 3 lunga lunga Chiude 2 Gira In sinistra 3 Meno lunga Chiude 2 3 meno lunga Chiude 2 Questa Per destra 3 Meno Per destra 3 Meno Accenno sinistro E attenzione attenzione Destra 2 gira 2 gira E subito tornante sinistro in discesa Subito tornante sinistro in discesa 80 80 Sinistra 3 vai 3 vai In accenno sinistro In accenno sinistro E per accenno destro Diventa tornante destro Accenno destro Diventa tornante destro 100 Vai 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 Stefano Vai Dai diamo 5 31 Grande ha passato 10 ancora Grande Stefano Sia un grande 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 Sia un grande